Musica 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 Penso a posarvi Posar Stenge l'acqua Stenge poco qua Stenge qua Musica Musica Uglằng Musica Musica Vai, boh, deve stare stai topo, la tassi di tirati a via, la tassi! La tassi! Questo è la galorezone, buon anno, la galorezone... No, invece, il bar che prende un'occhio non è più di nozina... Non è giusto... Grazie a tutti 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 Grazie a tutti